Clario, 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 si è fresca l'olandazzo, trocca tra cagliare Mi trocca tra cagliare Ok, fai fare una o due serie di scatti ai difensori Ti strappallano i cordoni, Clario, stricca la zazza E strappalli, a Clario, guasta che la camia si abbacchia e si strecca la bucola bambina Wow, cavolo, ad ora che crocca Allora, cominciamo dall'attacco e poi lavoriamo sulla difesa Le special teams con frena fa le giri di campo Cazzo Troffa, troffa, tritto crampo, strappone, aggruga gamba, sfiatone, sfiatone, crocca, crocca Smaltata la tramvanata Smaltata la tramvanata Sì Buona mia Reminisciate quei no buoni bucce, raccapì parla nata tutta su d'una bondona Cregna che sta raccanata